20 ottobre, esponenti del governo, delle amministrazioni comunali e regionali, delle imprese e del volontariato sono stati protagonisti insieme a semplici cittadini del primo festival di pubblica utilità organizzato all'autodromo Enzo e Dino Ferrari di Imola dalla Fondazione Simbola e dal Conami attraverso la società Comunica. Una sfida e un confronto per ripensare il concetto di pubblica utilità allargandone i confini al di là dell'azione esclusiva della pubblica amministrazione. L'idea è quella di mettere assieme tutti i soggetti, pubblici, privati, cittadini, che producono bene comune. E oggi le politiche pubbliche, lo era anche prima, ma oggi è ancora più evidente, non sono appannaggio dello Stato, sono appannaggio di un insieme di soggetti che significa Stato, istituzioni locali, comuni, municipalizzate, ma spesso questi soggetti sono anche associazioni, imprese, cittadini che su molti campi svolgono questa azione. Questa era un'ispirazione che c'era anche nella Costituzione, sia l'articolo 3 che l'articolo 9. L'articolo 3 per quanto riguarda, diciamo, la promozione delle potenzialità umane, l'articolo 9 per quanto riguarda la ricerca scientifica e tecnica e il paesaggio, il patrimonio storico-culturale, parlano di Repubblica e non di Stato. Le tantissime esperienze che ci sono in Italia di sharing economy, di associazioni, di comuni che gestiscono, diciamo, politiche pubbliche non soltanto in nome dello Stato ma in nome della società, della sussidiarietà, sono una risorsa incredibile. E aggiungo, su questo Simbola fa periodicamente un lavoro, che anche le imprese che sono più attente alle comunità e ai territori vanno meglio economicamente. Anche lo sport come fattore di pubblica utilità, anche lo sport come fattore di inclusione e coesione sociale. Di questo abbiamo parlato perché convinti che lo sport sia quella cosa che ci fa vincere le medaglie, che ci fa ricordare dei nostri atleti quando sventola la bandiera italiana, ma è anche un fattore di inclusione sociale grazie al quale con lo sport, con i nostri atleti, con i nostri educatori sul territorio noi riusciamo a insegnare le regole dello stare insieme, le regole del rispetto dell'altro, il rispetto dell'avversario e il rispetto del compagno. Quindi quale migliore occasione se non il Festival di Pubblica Utilità per raccontare questo messaggio e per spiegare questo messaggio e come si declina in politiche attive questo messaggio a livello nazionale. Lo sport coinvolge i ragazzini senza distinzione. Su questo abbiamo inserito una norma nella prossima finanziaria che ho definito diritto allo sport, per far sì che anche i ragazzi extracomunitari minorenni che hanno avuto almeno un anno di scuola, che hanno effettuato almeno un anno di scuola in Italia, possano essere tesserati. Può sembrare strano, ma prima non era possibile. Dal 1° di gennaio del 2018 sarà possibile tesserare anche loro in una norma di equità sociale che abbiamo chiamato appunto di diritto allo sport, perché crediamo fortemente che lo sport serva, aiuti e possa andare in questa direzione a dare una mano. Infine, Ministro, abbiamo notato in platea anche grandi campioni dello sport, c'era Minguzzi, medaglia d'oro olimpica della lotta. Ecco, un problema che mi viene in mente è quello degli sportivi ad alto livello, giovanissimi, che frequentano anche le scuole dell'obbligo superiori, che hanno difficoltà a fare gli allenamenti perché serve un rapporto con le istituzioni scolastiche per definire meglio questa che può diventare per loro una professione importante. Anche su questo ci siamo concentrati cercando di dare delle risposte con il mondo dell'università, perché abbiamo lanciato insieme alla Ministra Valeria Fedeli un progetto pilota per il prossimo anno dei gruppi sportivi universitari. Troppe volte il mondo della scuola e il mondo dello sport non si parlavano. Noi vogliamo invece che questi due mondi si parlino alle superiori, e quindi un progetto insieme con varie federazioni per portare lo sport nelle scuole e il progetto dei gruppi sportivi universitari affinché magari alle prossime Olimpiadi ci siano i gruppi sportivi militari e anche qualche atleta che grazie ai gruppi sportivi universitari può arrivare a competere per una medaglia. Un festival, mi sembra, Presidente, molto riuscito. Ma lo vedremo nell'arco della giornata. Noi da qui cerchiamo delle risposte, cerchiamo di capire dove vanno le eccellenze della pubblica utilità italiana, abbiamo bisogno di capire come si evolve il rapporto tra il cittadino e la richiesta di servizi per immaginare gli investimenti del nostro futuro. Ecco, proprio a proposito di questi investimenti, molto è già stato fatto qui a Imola, altre cose sono in cantiere.
Sì, principalmente cambia la modalità. In questi ultimi decenni noi sceglievamo la tecnologia e bastava il nostro territorio a scegliere gli investimenti che volevamo attuare per migliorare i servizi della comunità. Questo in futuro non è più possibile perché tutto è globalizzato e non si possono fare scatti in avanti tecnologici senza il coinvolgimento della comunità in generale. Quindi siamo proprio qui per migliorare i servizi che ancora qui abbiamo sicuramente ad un livello elevato e per farlo dobbiamo guardare lontano. Come sono stati scelti, diciamo, gli attori di questa giornata? Come abbiamo capito e come si sta definendo durante il festival, il concetto di pubblica utilità è ampissimo, quindi sono state rintracciate situazioni di eccellenza in tutti gli ambiti, nell'ambito sociale, nell'ambito del terzo settore, del volontariato, dello sport, abbiamo avuto il ministro Lotti, quindi abbiamo cercato le situazioni più ampie possibili proprio per definire il concetto di pubblica utilità, che è un concetto ampissimo. Daniele Manca, sindaco di Imola, l'autodromo scelto come sede di questo primo festival di pubblica utilità. Sì, la velocità per migliorare i servizi ai cittadini. Sempre di più la pubblica amministrazione arriverà attraverso le innovazioni della tecnologia nelle case dei cittadini e dunque il rapporto tra il pubblico, il privato e la comunità diventa decisivo. Siamo in presenza di un nuovo discorso comunitario dove pubblico, privato e comunità collaborano per migliorare la cura della città, collaborano per sviluppare nuove azioni nel campo dell'economia circolare. È una nuova fase che richiede proprio sull'orizzonte del futuro il mettere al centro la velocità e le relazioni tra persone. E credo che questo sia la strada vera per allargare l'area dei diritti, no? Il diritto acquisito, quello dell'acqua, del gas, della luce, dovrà avere una fase dove nella garanzia che quei diritti continuino a funzionare c'è bisogno di intraprendere una strada nuova. Nuovi diritti sono le connessioni, la multimedialità, le fibre ottiche. Tutto questo gira nel sottosuolo e richiede grande collaborazione tra pubblico e privato. Una pubblica amministrazione veloce è una pubblica amministrazione che guarda al futuro e questa è la sede idonea per sviluppare questa riflessione. Felicori, lei oggi qui al Festival di Pubblica Utilità partecipa alla tavola rotonda L'Italia che funziona e innova. Naturalmente tanto sappiamo di quello che ha fatto, almeno quello che è uscito sui giornali, la legge di Caserta, ma che esperienza porterà lei in particolare qui? Ma direi portiamo l'esperienza di un'idea di valorizzazione dei beni culturali. I beni culturali italiani sono patrimonio dell'umanità, però sono più un costo che una risorsa, producono poco in termini di lavoro, di occupazione, di ricerca, di pubblico e quindi sono monumenti spesso trascurati, abbandonati. E invece se noi rilanciamo innanzitutto i grandi musei, questi grandi musei se diventano produttivi possono poi farsi carico dei tanti piccoli musei che sono chiusi, dei tanti beni culturali trascurati, insomma c'è un'idea aziendale, imprenditoriale da imprimere alla cultura in Italia. Sono insieme a Nando Pagnoncelli, presidente di Ipsos, che ha condotto, neanche a dirlo, un sondaggio su un campione di 1000 persone anche sul significato del concetto di pubblica utilità, Pagnoncelli. Sì, perché è un significato in forte evoluzione che intercetta anche i cambiamenti profondi che hanno riguardato la nostra società. Innanzitutto il concetto di pubblica utilità ha un perimetro molto ampio. È chiaro che al centro ci sono i servizi, quelli essenziali, la sanità, l'istruzione, la sicurezza e così via. Però il concetto si sta allargando molto anche ad altri ambiti e soprattutto si sta allargando rispetto agli erogatori di questi servizi, cioè mentre da un lato una volta c'era quest'idea che il pubblico dovesse in qualche modo provvedere ai servizi ai cittadini, oggi c'è un cambiamento che riguarda proprio il vissuto della pubblica utilità. In altri termini, 3 cittadini su 4 dichiarano che la pubblica utilità deve avere a cuore il benessere dei cittadini indipendentemente da chi eroga il servizio, quindi non sono solo i servizi pubblici. Ecco allora che questo tipo di accezione investe diversi attori, le istituzioni ovviamente, ma anche il mondo delle aziende. Immaginiamo l'ibridazione tra profit e non profit all'interno delle aziende, il tema ricorrente della sostenibilità, il settore del non profit, ma anche gli stessi cittadini, ed è interessante osservare come una parte dei cittadini ritengono che
il fruire dei servizi non sia soltanto un diritto in quanto contribuenti che pagano le tasse, ma deve in qualche modo vedere il cittadino sempre più attivo nella partecipazione ai servizi di pubblica utilità. E questo è interessante perché da questo punto di vista soltanto un terzo dei cittadini ritiene che questo tipo di attitudine rinvii all'etica, all'educazione, alla predisposizione individuale. Il 60% ritiene che una buona ed efficiente amministrazione favorisca il coinvolgimento dei cittadini. Sono cittadini che vogliono sentirsi sempre più protagonisti da questo punto di vista, ma non vogliono essere lasciati soli. Quindi l'idea che sostanzialmente ci possa essere una pluralità di soggetti che si occupano di pubblica utilità è in funzione di un benessere generalizzato e le prospettive future, secondo le persone che abbiamo intervistato, sono davvero rosee.